Grazie, siete talmente gentili che non vorrei infliggervi quello che sto per infliggervi adesso, ed è praticamente una lezione di teoria musicale che durerà poco, insomma, non più di 2 ore e 50, insomma, una roba del genere, quindi non preoccupatevi più di tanto. Allora, gli accordi, che cosa sono gli accordi? Alcuni di voi lo sanno, molti altri no. Gli accordi sono uno strumento che è a nostra disposizione, sono gruppi di note, da 3 in su, che vengono suonate simultaneamente per fare il cosiddetto accompagnamento o armonia. Parola molto interessante, tra l'altro, quest'ultima, no? Succede quindi che praticamente uno usa questi accordi per poter avere un certo tipo di risultato con una canzone oppure no. Vi faccio degli esempi molto pratici. Se uno volesse usare un La maggiore, sa che usa una roba del genere. Perentorio, deciso, solare anche. Mentre se hai qualche problemino da dover raccontare e senti il dovere di raccontarlo agli altri, vai sull'accordo in minore. Sentite un po', vedete? Qua come si sente un accordo del genere, chi sta ascoltando dice: oh mamma, cosa mi sta per dire questo qua? Poi ci sono degli accordi che sono dei classici, cioè gli accordi in settima. La settima, ad esempio, è l'accordo che si usa per il rock and roll, per il blues, per il soul, insomma, l'avete sentito un sacco di volte. Ci sono degli accordi che sono stati quasi persi, tipo il la sesta, cioè gli accordi in sesta, sono gli accordi con cui chiudevano una volta le canzoni, specialmente i Beatles. Sentite un po'? Tante volte chiudevano le canzoni con un accordo del genere. Oppure ci sono gli accordi languidi, ci sono quelli che ti mettono in una condizione già strana non appena senti quell'accordo lì, tipo sentite un po' il la settima maggiore, sentite. Qua non si sa come va a finire dopo che è arrivato un accordo di settima maggiore. Comunque, morale, potete immaginare che per l'appunto gli accordi uno li usa poi come vuole, nel senso che una canzone, se vuoi, ce ne fai stare finché vuoi, oppure decidi di usarne anche pochi, no? E quello è un tipo di scelta che fai o per la canzone o anche come stile. Per esempio, i Beatles usavano tanti accordi, uscendo anche spesso dalla tonalità, mentre i Rolling Stones usavano pochi accordi, perché i Rolling Stones si rifacevano alla tradizione del blues, che si basava sempre su 3 accordi. Morale, io ho una simpatia tutta mia, insomma, per chi se la cava con pochi accordi, perché mi sembra che faccia lavorare un pochettino di più l'ingegno, perché se hai tante varianti sotto, allora te la cavi un po' di più, ma quando hai poche varianti sotto, allora per far girare quella maledetta melodia devi guadagnarti il pane proprio. E quindi i primi tempi, quando scrivevano di me, Ligabue, bravo, scrive canzoni con pochi accordi, subito lo prendevo come un complimento. Sono tonto, ho detto subito, dopo un po' mi sono reso conto che non eravamo sulla stessa linea di interpretazione, perché poi ho capito invece che non era esattamente un elogio. Per cui quando ho capito che dicevano Ligabue è bravo, sì, ma scrive canzoni con pochi accordi, allora un giorno ho detto, vabbè, se è il male di quello, gli do una canzone in cui ce li metto tutti gli accordi. Cosa sarà mai? Sono gratis? Cioè, mi metto lì, faccio un pezzo in Mi, ok, Mi maggiore, Fa diesis minore, Sol diesis minore, La maggiore, Si maggiore, Do diesis minore, e poi arriva il Ri diminuita, che non vi voglio infliggere, perché è un accordo che fa veramente schifo, e quindi in quel caso ho detto, vabbè, mi prendo una licenza, metto un Re maggiore, sospeso, non c'entra, in Mi, però così sembrerà una cosa strana all'interno del pezzo. E poi non solo ce li metto tutti, ma li faccio rifrullare in modo che chi suonerà questa canzone con me mi stramaledirà, me e il giorno che ho scritto questa canzone, perché sarà lì concentratissimo, non sbagliare neanche uno mentre gli passano sotto le dita costantemente. Morale, la canzone esce e adesso ve la facciamo sentire, e la prima recensione che leggo dice: Ligabue fa centro un'altra volta con una canzone dai soliti 2 accordi. Certe notti
la macchina è calda e dove ti porta lo decide lei. Certe notti la strada non conta, che quello che conta è sentire che vai. Certe notti la radio che passa Lilian sembra avere capito chi sei. Certe notti somigliano a un vizio che tu non vuoi smettere, smettere mai. Certe notti fai un po' di cagnara che sentano che non cambierai più. Quelle notti fra cosce e zanzare e nebbia e locali a cui dai del tu. Certe notti c'hai qualche ferita che qualche tua amica disinfetterà. Certe notti coi bar che son chiusi al primo autogrill c'è chi festeggerà. E si può restare soli certe notti qui, che chi sta contenta gode così così. Certe notti sei sveglio o non sarai sveglio mai. Ci vediamo da Mario. Prima o poi. Ti senti padrone di un posto che tanto di giorno non c'è. Certe notti se sei fortunato bussi alla porta di chi è come te. C'è la notte che ti tiene fra le sue tette, un po' mamma, un po' porca come. Quelle notti da farci l'amore fin quando fa male, fin quando ce n'è. Ma si può restare soli in certe notti qui, che se ti accontenti godi così così. Certe notti son notti o le regaliamo a voi. Tanto Mario il testo, volevo vedere un po' come la prendevate, farvi stare un po' sulle spine, così. Ci vediamo da Mario prima o poi. Certe notti qui, certe notti qui.